Quando Alberta e Chiara mi hanno fatto la proposizione di Panorama, Pozzuoli, Italix, mi sono detto è un format, è un size di un'esigenza stupenda, una montagna, ma forse perché vengo dalle montagne del sud, dunque mi fa paura, ma non sono innamorato della paura, ma sono innamorato come si dice, delle cose sul filo che sono pericolose, e anche specialmente perché Pozzuoli è una zona molto vulcanica e nel mio lavoro il vocabolario di natura è intranquilla. Diciamo che è già una cosa che sguardo la natura nella sua forza e nella sua non la sua distruzione, sì, la distruzione umana che noi facciamo alla natura, ma mi piace le cose pericolose e le cose che sono così di un size, di un formato incredibile come Pozzuoli. Chiara mi ha mandato i primi fotografie dei posti, ho visto direttamente la grande forza tellurica del posto, che vuol dire forza già del campo, del posti, o dei vulcani, o della città di Pozzuoli, che mi sembra un Napoli ancora più napolitana che Napoli, una cosa molto speciale, un posto di intemporalità, di storia antica, e sul posto le forze della natura sono già vibranti, sono già qui. E nel mio vocabolario di natura il mio sogno è di fare un omaggio alle forze della natura. È molto speciale Pozzuoli, è molto forte, dobbiamo essere all'altezza, tu capisci? E perché ho paura, è una buona paura di provare di essere all'altezza di un posto così, di una germinazione così, di un piattino di bella energia tra Chiara, Alberta, l'organizzazione di Italix, e dunque questa sarà una cucina mettiamo tutte le forze in presenza per fare un nuovo erbario di natura che dà un omaggio al posto, ma di una maniera molto nuova, molto inedita. È carino perché con Chiara c'è molto più di 20 anni che non conosciamo, e vengo di fare una meravigliosa collaborazione con il suo collaboratore principale durante più di 15 anni, che si chiama Frédéric Legros, che adesso è direttore di Palazzo Ideale, che è una cosa incredibile, ti sembra il Mont Saint-Michel del sud della Francia. È un'opera, un palazzo di Aubrut, che vuol dire che era nella sua vita questo ragazzo 100 anni fa, era il postino della piccola città di Haute-Rive, e a 40 anni ha trovato un pezzo di pietra, è divenuto un'epifania di ispirazione, è divenuto alla fine il suo proprio palazzo. Abbiamo finito 2 settimane fa questa bella storia di mostre. Era una cosa diversa, non solamente sulla tipologia dell'erbario di metallici, ma il tempo è lungo, il tempo è veloce nello stesso tempo, che vuol dire che abbiamo solamente 2 mesi per dare una sorta di climax di lavoro, per essere forte, intenso. E ti sembra un'avventura. Siamo all'inizio di un'avventura che mi piace molto, perché sono un po' una ragazza, diciamo, intensa sul modo della soggettività, che è una rivendicazione, questa soggettività. Mi piace di sguardare il paesaggio, un posto di una maniera molto intensa, e di prendere il spettatore con me per andare in un paese di sensibilità che non esiste ancora.
si capisci? Abbastanza. E dunque Pozzuoli tipicamente è questo, di andare in una zona non confortabile, in una zona di sensibilità molto nuova per noi tutti. Diciamo che all'origine del mio lavoro io vengo del sud della Francia e i miei genitori erano artigiani di tissu, di textile. Sono nato in un bagno, diciamo, di artigiani, di sensibilità e un ponte abbastanza meraviglioso tra artigiani e artisti. E questa è la mia sensibilità di infanzia, anche sono molto, come si dice, sono molto familiarizzata, che è la mia famiglia che è così, che la mia nonna aveva una vecchia casa nella campagna e ho passato tutta la mia infanzia qui a essere nella sensibilità, nell'impregnazione della natura. Dunque la natura è entrata dentro me, è una sorta di doppio corpo. E dunque alla fine ho fatto molto di stampa, con la mia presa stampa, ho fatto anche io faccio dei disegni, molto di stampa, molto di herbarium. Mi piace molto di fare un'opera che non sia intemporale, che tu non puoi dire se tu la fate oggi o 20 o 50 anni fa. Mi piace la fotografia argentica, mi piace la tecnica che non ha un'identificazione moderna o contemporanea, che tu non puoi avere una datazione di oggi veramente. Questo veramente è la mia linea di driving, di avere un vocabolario di natura, herbarium. L'erbario può essere sculturale, tridimensionale, di stampa, metallici, di tissu, mi piace anche di avere dei vecchi mobili che entrano nella composizione dei miei, che sono come si dice in francese, des arrangements. Una combinazione. Io faccio molto di combinazione per provare di dare, di regalare il mio spettatore come un regalo, e il regalo è un poema di forma. Io su Pozzuoli Panorama non voglio fare una predizione, lo so già che sarà bigger than life, più potente che possiamo immaginare a questo momento. Sarà, penso, più forte di noi. Penso che nel mio sogno, voglio divenire innamorata di Pozzuoli, ma anche voglio che Pozzuoli va a divenire innamorata di me e anche di noi. Possiamo dire questo. È un momento molto speciale, non possiamo aspettare sarà molto più incandescente, penso che possiamo lo dire a questo momento, ma voglio questa incandescenza.